Qualche sera fa invece c'è stato chi ha esaltato le proprietà del collagene con un party a Roma e gli ospiti bevevano un intruglio liquido misto di collagene di pescecane, prosecco e fragole da un'idea dello scrittore Roberto Piccinelli che ci spiega La vasca della giovinezza e questo è un aperitivo diciamo al collagene 70% collagene di pescecane al 70% e quindi il collagene è tranquillamente venduto in farmacia e liofilizzato per cui noi l'abbiamo proposto qui e sicuramente non serena però qualche altra persona ha bisogno di tenersi un pochino la pelle liscia Un aperitivo al collagene, una moda tutta giapponese per tenere la pelle liscia e si spera, ma si spera quasi solamente, senza rughe non sanno più cosa inventare Tu berresti mai una bevanda al collagene? Perché hai fatto quella faccia? Mi sembra una cosa strana, no? Ma non è vero, mi hanno detto che invece va provata Io la proverò giù, forse Serena Autieri poi non l'ha provata ma qualcuno disposto a mandare giù fragole ed olive a base di collagene l'abbiamo trovata Voglio vedere chi è il coraggio di... Senti, se questo mi evita tutte quelle che vanno dal chirurgo eccetera posso anche fare il sacrificio Guarda, stava in questo liquido, non so se tu... E allora tu mi provo, scusa, non lo voglio vedere, via via, aspetta, aspetta Questa è una prova di coraggio, eh? Aspetta, aspetta, non serve però questa cosina verde, no? Mamma mia, lo faccio, lo faccio Vediamo cosa si è, cosa si fa per la bellezza Ma sai che quasi non ti riconosco? È già cambiata, vero? È cambiata, guarda veramente La compagna di scuola La compagna di scuola Per la bellezza si fa tutto, siete disposte a tutto voi donne Secondo me è il futuro Voglio vedere se tu adesso lo fai davanti ai nostri telespettatori Mangiarla? È certo C'era anche il verde della fragola però Ho mangiato tutto In nome della bellezza e della giovinezza, quasi tutti cadono in tentazione Se basta questo per migliorare la situazione, lo faccio Sono migliorato? La mia vita è come un amaze And it might be La mia vita è come un amaze ica